Nel silenzio della crisi generale, ti saluto con amore Con le mani, con le mani, con le mani, ciao ciao Con i piedi, con i piedi, con i piedi, ciao ciao E con la testa, con il petto, con il cuore, ciao ciao E con le gambe, con il culo, con i miei occhi, ciao Ciao